Le emozioni cambiano, le energie cambiano, la delusione non sconosce perché la scrittura e l'arte in genere, credo. Sogni che rigirano nella pancia, lungo un cielo a mezzaluna, roba per uomini nati altrove e in qualche modo poeti. Sogni così, che quasi ci credi, con un ululato di cani a farci svegliare sudati. Proviamo a piangere un po'. Se sei in regola, cammini i primi passi, pronunci la prima parola. Se sei in regola, ti vogliono bene, ti cambiano i pannolini e tu con le mani stringi dita che allora sembrano enormi. Cresci e ricevi carezze, qualche schiaffo, ma niente di grave. Prima delle feste sfogli il catalogo dei giocattoli, vai al cinema e ti trasformi nel protagonista del film. Sai che per forza di cose arriverà la tua felicità. In assenza di traumi tutto bene, vai avanti a braccia tese ad afferrare cose, ad aspettarne altre. Poi scopri di poterti annoiare, di poter essere riconoscente, scopri di odiare la campana di vetro e i suoi suoni avvattati. Scopri che i telegiornali un po' ti riguardano. Cominci a chiederti se il prete non t'abbia ficcato in testa un sacco di bugie. Ma non la dai troppo serio, si ride con gli amici. Magari ci pensano un po', però alla fine dai, un film e passa. Apro gli occhi e non ho capito. Sembra ci fraintendiamo in continuazione. Se parlo di dubbi c'è chi mi ride in faccia, chi si arrabbia. Qualcuno ascolta, qualcuno ne ha di ancora più profondi. Comincio a sentire che la vita si muove intorno e metto le mani in tasca. Forse ci dobbiamo salvare da soli. Aspetto. Quando passa il tempo ci cammina dentro un sacco di roba, di amore e di odio, così tanto che questi concetti si stravolgono, si ribaltano, non sono mai uguali a quelli che avevi pensato. Quando il tempo si spacca cambia tutto e pensi che tutto quanto succede dipende poco da te, che gli altri esistono fuori dalla tua testa, che c'è un mondo che si muove al di là di ciò che desideri, il tuo corpo, le cose all'esterno, campagne elettorali, urlatori di verità assolute, venditori, professori, meteoriti, scosse di terremoto. Sono soltanto presenze di un presente fragile. Apro gli occhi. E tu perché li chiudi? I sogni sembrano lame. Più diventano concreti, più ti lasciano cicatrici. Aspettavo la rivoluzione tra le ideologie riciclate. E ogni volta che provavo disgusto, era un disgusto che riciclavo. Quando mi dormivi accanto, non potevo dirti tutto, perché non ne sapevo molto. E l'istinto non bastava. Ed avrei voluto svegliarti per domandarti chi fossi io. E come mai stavo ancora fermo ad aspettare la rivoluzione. In città il silenzio è prezioso. Se viene fuori lo si osserva con un po' di meraviglia. In paese il silenzio è qualcosa di ovvio, anzi, da evitare. Bisogna riempirsi i minuti e le orecchie. In città ci sono passanti senza nome, soltanto a chi desideri chiedi di fermarsi. In paese il nome ce l'hanno tutti e tutti sono qualcosa, stronzo, puttana, figlio dell'avvocato, quello con la banda. Ora, paese e città esitano sulla linea che ci hanno dato e fanno la conta delle cose andate. C'è chi dà un po' di soldi in pasto alla noia per una cena affollata, oppure alla cortesia, messaggi, telefonate. O ancora chi resta da solo, brinda il suo disgusto, da un punto che sembra in alto e invece un punto come un altro. Chi sta con chi ama per dovere, chi sta con chi ama per davvero, chi non sta in nessun posto preciso. Tutti comunque fermi sulla linea che ci hanno dato. Qui vedo, perché voglio vedere, le maschere che ci eravamo tolti e ci siamo rimessi. La vigliaccheria è la luce di un altro anno bisestile. Vedo scorrere, perché voglio veder scorrere, su un semplice stupido pezzo di carta. Gestualità, segni, concetti, istanti, libri, locali, acquazzoni, ospedali. Quattro gatti per qualcosa che somiglia a far poesia. Funerali jazz, strada, tanta, poca, montagna, notte, un'ora, mani. Ritorni costanti,
ritmo di assenze battute sulla gran cassa del tempo. Domande senza diritto di replica, rapporti considerati scontati prima che qualcuno li abbia messi in saldo. Proclami, decisioni, indecisioni, il giocare a nascondino dei padroni, le carte in tavola rovesciate, il gioco che va avanti indifferente. L'importanza di avere una cravatta per chi considera importante avere una cravatta. Il provare a tracciare linee rette e ricavarne scarabocchi. L'affidare il cambiamento a dei semplici ritocchi. Voglio credere nei passi che sbagliamo sulle nostre gambe, nei confini che cancelliamo, nel fatto che esistiamo. Senza eroi né sangue. Andiamo. Quando? Adesso. E sempre. Adesso. La bambina getta il biscotto a terra, lo colpisce fino a quando non ci mancano soltanto briciole. Poi le mangia una per volta. È felice. È un gioco. Non importa chi tu sia, ti sveglierai nelle vite degli altri. E sarai un angelo o un demonio, anche se sei sempre lo stesso. Verrai cancellato o ricordato, odiato o amato. Dipende anche da te. Anche da te. Il generale continua a gridare. Largo al nuovo. Largo al nuovo. La scheda del cellulare lampeggia. Un coltello alla schiena. Dammi tutto quello che hai, tutto non te lo posso dare, e poi non ho mai voluto avere niente, per esempio non ho mai desiderato avere una persona, dico per me soltanto, mi sembrerebbe una farsa più del solito, è un gioco, ma la furbizia è una regola che non voglio imparare, il foglio sembra osservare, scrivo, che è una bambina l'eternità. Ci giochi, poi invecchi, e lei resta uguale. Ti aspetta, tu corri, l'hai fatta annoiare. Ecco, si volta e non tornerà. Il tempo passa, lo dicono le mie mani, l'attaccatura dei capelli, la dico che ha da fare, io che ho da fare. Il contadino cade a terra colpito per sbaglio. Il soldato piange, piange e non capisce. La formica sorriderebbe a sapersi vendicata. Il generale continua a gridare e a non ammettere quanto è antico il nuovo. Nel passato ci voglio camminare, come nel presente, come nel futuro, con calma, che la fretta ci trasforma in roba vecchia. Me lo lasciate fare ancora un po'. Sfioro soltanto, saluto qualcuno, senza rancore, adesso, sempre. Grazie.